molto importante il progetto del distretto turistico del Veneto orientale. L'azione del distretto turistico della Venezia orientale, e auspichiamo che anche la parte sud del Veneto e ci sia un coordinamento poi di tutti i distretti, si sviluppi una realtà analoga, ma intanto parliamo della nostra. Si sviluppa questo progetto per affiancare le ricchezze turistiche della costa con quelle dell'entroterra. Lo scopo è di potenziare l'offerta del territorio attraverso le grandi risorse paesaggistiche, storiche ed enogastronomiche. Il perno attorno a cui il distretto realizzerà dal prossimo anno un'intensa campagna per la notorietà e la reputazione della costa veneta ruota intorno alla sostenibilità ambientale, economica e sociale. Un progetto compiutamente e totalmente trasversale che intende creare un connubio tra i territori costieri e l'entroterra, fare rete e produrre segmenti collaborativi tra distinte realtà locali. Questa è la motivazione, quindi grazie. Grazie Sindaco, grazie Presidente e grazie a tutti i sindaci e ai parlamentari eletti e neoeletti, anche se andato via, parlamentari europei, a tutti quanti voi. Il distretto ha già detto tutto, la Presidente della conferenza che cos'è, ma la sintesi del distretto è in tutto quello che è stato detto prima, quello di fare rete e fare unione tra privato e pubblico. Qui sono indicati 10 comuni, sono rappresentati 10 comuni, in realtà il distretto ne comprende solo 5 di questi, ma ne comprende altri 17 dell'entroterra, perché il distretto unisce e fa rete tra costa ed entroterra per far conoscere un territorio importante che solo da questa parte fa 22 milioni di turisti, di presenze turistiche nel periodo maggio-settembre, e ne fa solo 1 milione da settembre a maggio, ed è su questo che vogliamo lavorare, perché il turismo ci sia non come stagione ma sia un punto importante, un'economia importante di questo territorio importante. Grazie. Ecco, grazie ad Antonio Ferrarelli.